Buongiorno e benvenuti a questo nuovo appuntamento con l'informazione su Telefriuli. Apriamo con il lutto che ha colpito il mondo del calcio e dell'imprenditoria friulana. Nella notte è morto Maurizio Zamparini, storico presidente di Venezia e Palermo e fondatore del gruppo MZ Mercatone. Avrebbe compiuto 81 anni a giugno. Da qualche giorno era ricoverato in una clinica in Emilia-Romagna dopo essere uscito dalla terapia intensiva dell'ospedale di Udine lo scorso 26 dicembre. Sentiamo. Sembrava che le cose, dopo l'operazione per peritonite e il ricovero in terapia intensiva nell'ospedale di Udine, fossero migliorate. Poi il peggioramento, rapido e drammatico, fino alla morte questa notte alle 2 in una clinica di Ravenna. Così è spirato Maurizio Zamparini, 80 anni, istrionico personaggio del mondo del calcio e dell'imprenditoria regionale e nazionale. Zamparini, natio di Bagnari Arse, ma che da tempo risiedeva ad Aiello, aveva girato lo stivale sulla giostra del pallone, diventando prima presidente del Venezia e portandolo in Serie A e poi per quasi 20 anni presidente del Palermo, anche in questo caso portandolo nella massima serie e facendo arrivare in Italia campioni del calibro di Cavani, Pastore e Dybala. Proprio in Friuli era nata la sua fortuna con la creazione della catena di MZ, chiamato così proprio per le sue iniziali, e poi del Mercatone, fondato nel 1972, che arrivò a contare 18 negozi in tutta Italia fino alla cessione nel 2002 a Conforama. Nel 1991 fu vicino ad acquistare l'Udinese, ma l'affare non si concretizzò. La famiglia Zamparini era stata scossa da un'altra tragedia a ottobre, quando l'ultimo figlio del patrono, Armando, era stato trovato senza vita nel suo appartamento di Londra. Cordoglio unito per la scomparsa di Zamparini da più parti della società. Imprenditore friulano e grande uomo di sport, vulcanico, ex presidente di Venezia e Palermo, ha scritto il presidente della regione Massimiliano Federiga, le mie più sentite condoglianze alla famiglia. Voltiamo pagina. Da oggi il Green Pass sarà necessario per accedere agli uffici pubblici, ai servizi postali, alle assicurazioni, nelle banche e negozi non essenziali. Scatta anche l'obbligo vaccinale per tutti coloro che hanno più di 50 anni d'età. Sentiamo. Da oggi per entrare nei negozi, centri commerciali, uffici pubblici, imposta, l'INPS, l'INAIL e in banca è indispensabile avere il Green Pass base. In linea generale non servirà la certificazione verde per acquistare generi alimentari nei negozi al dettaglio, supermercati, farmacie e nei centri ottici. In contemporanea scatta anche l'obbligo vaccinale per tutti coloro che hanno più di 50 anni d'età e la riduzione da 5 a 4 mesi del periodo minimo tra il completamento del ciclo vaccinale primario e la somministrazione del richiamo. Chi ha superato i 50 anni senza essersi vaccinato aveva tempo fino ad oggi per farlo, in modo da potersi presentare al lavoro in regola a partire da metà febbraio e non rischiare sanzioni tra i 600 e i 1500 euro. Il 15 infatti scatta l'obbligo di Super Green Pass sui luoghi di lavoro e per ottenerlo è necessario essersi vaccinati almeno 2 settimane prima. Qui le verifiche aspetteranno i datori di lavoro, come i negozianti aspettano quelle sui clienti, mentre i controlli saranno a campione da parte delle forze dell'ordine. Rimaniamo in tema e veniamo ai numeri della pandemia, perché il Friuli Venezia Giulia sale al secondo posto in Italia per occupazione dei posti letto, oltre il 40% e oltre la soglia per la zona rossa. Scendono invece a 42 le persone ricoverate nelle terapie intensive, una in meno rispetto a ieri. Poco più di 1000 le nuove positività. Sentiamo. Zona rossa più vicina per il Friuli Venezia Giulia per quanto riguarda l'occupazione dei posti nei reparti Covid, mentre scende il numero di ricoverati in terapia intensiva, l'altro parametro da tenere sotto osservazione per la zona rossa. Secondo i dati diffusi dalla regione siamo a 519 ricoveri nei reparti Covid, 9 in più della soglia dei 110, oltre la quale scatta la zona rossa se contemporaneamente si supera anche il numero delle persone in terapia intensiva, che invece scende da 43 a 42, la soglia quota 53. Per occupazione dei posti letto Covid, secondo la rilevazione quotidiana dell'Agenas, la nostra regione supera quota 40% dei posti disponibili, al secondo posto in Italia dopo la Valle d'Aosta. 1032 nuovi positivi su 9.216 test e tamponi, pari all'11,19%. Nel dettaglio, su 2.827 tamponi molecolari sono stati rilevati 242 nuovi contagi, con una percentuale di positività dell'8,56%. Sono inoltre
oltre 6.389 test rapidi antigenici realizzati, dai quali sono stati rilevati 790 casi, 12,37%. Oggi si registrano decessi di 7 persone, tra le quali un uomo di 50 anni di Sacile già ricoverato in ospedale. Ancora in calo, anche se leggerissimo, il numero delle persone in isolamento da 61.742 a 61.669. Siamo così alla cronaca, distrutto dal dolore dopo aver appreso della morte delle due donne. Questo, secondo a quanto hanno riferito i suoi avvocati che lo hanno incontrato stamattina in via telematica, lo stato d'animo di Dimitre Traikov, l'uomo detenuto nel carcere di Udine, che domenica ha causato l'incidente sulla A28, nel quale sono morte due ragazze, comprese la mamma di due bambine piccolissime, rimaste entrambe ferite. Le loro condizioni intanto restano gravi ma stabili. Distrutto da un punto di vista emotivo per aver scoperto che il suo gesto è costato la vita a due persone, questo lo stato d'animo di Dmitry Traikov, il 61enne bulgaro che, ubriaco, alla guida di un SUV, domenica sera sulla A28 ha spezzato la vita di due giovani donne e ferito in modo grave due bambine. Così lo definiscono gli avvocati Gianni Massanzana e Loris Padalino, che lo hanno incontrato in via telematica nel carcere di Udine, dove è detenuto. Fisicamente sta bene ma è a pezzi, solo al momento dell'arresto ha saputo delle morti che si era lasciato alle spalle dopo l'impatto, fuggendo fino a casa a Pordenone, dove la polizia lo ha rintracciato. L'auto che guidava, inoltre, il Land Rover Defender, non era di sua proprietà, ma gli era stato prestato da un conoscente. Un incontro veloce, quello con i legali, per capire i primi dettagli del loro assistito, in attesa dell'udienza di convalida dell'arresto e il conseguente interrogatorio di garanzia che avverrà davanti al GIP di Pordenone domani o al massimo giovedì. Intanto sono ancora ricoverate in prognosi riservata all'ospedale di Udine le due bambine, una di 4 mesi e l'altra di 2 anni e mezzo, rimaste coinvolte nell'incidente sulla A28 che ha spezzato la vita della loro madre, la 26enne Sara Rizzotto di Conegliano, oltre a quella di Jessica Fragasso di Mareno di Piave, che viaggiava con loro nella Panda travolta dal SUV. La bambina più piccola è in condizioni stabili. Ha riportato un trauma cranico ma non è in pericolo di vita. La sorellina più grande ha subito un intervento chirurgico che è andato bene ed ora è intubata. I medici sono cauti e continuano a fare il possibile per loro. Ha preso servizio da poco più di 10 giorni il nuovo procuratore di Udine, Massimo Lia, già procuratore a Gorizia, e il primo problema che si troverà a risolvere è quello della carenza di personale. Sentiamolo. Certamente anche qua c'è della sofferenza dal punto di vista del personale, c'è una vacanza del personale amministrativo di circa il 30% e abbiamo vacanze nel ruolo dei magistrati di 3 unità. Per quanto riguarda i magistrati, le vacanze sono in via di, spero, breve risoluzione, perché un'unità la dovremmo recuperare a breve con una procedura di trasferimento in corso e confidiamo che le altre unità possano essere coperte con i nuovi concorsi. Per quanto riguarda il personale amministrativo, le procedure sono un po' più lunghe. Rimaniamo sul territorio perché Francesco Brollo non è più sindaco di Tolmezzo. Un gruppo di consiglieri comunali di maggioranza si è dimesso, facendo di fatto decadere sindaco, giunta e consiglio. L'ex primo cittadino tuona. È una congiura di palazzo contro l'esito elettorale. La mossa è stata sicuramente repentina, da un certo punto di vista inaspettata e sleale, perché non è passata attraverso il confronto del Consiglio Comunale, quindi attraverso una mozione di sfiducia come avrebbe dovuto essere. Sono accuse che risultano nelle motivazioni abbastanza vaghe e assolutamente sproporzionate rispetto alla mossa di dimettersi. Tolmezzo quindi per i prossimi mesi sarà retto da un commissario, questo perché sono arrivate le dimissioni di 6 consiglieri comunali di maggioranza del gruppo Tolmezzo Futura con la Carnia, tra questi anche l'assessore Marco Craighero. Nel documento parlano di rapporti di collaborazione, chiarezza e fiducia all'interno della compagine di governo incrinati in maniera irreparabile. A riferirsi invece direttamente a una supposta candidatura di Brollo alle prossime elezioni regionali, non con il PD bensì a sostegno di Fedriga, è il segretario regionale del PD Sciaurli. Non possiamo accettare che in Friuli Venezia Giulia il teatrino dei gruppi misti e dei comodi cambi di casacca, scrive Sciaurli. L'unica congiura di palazzo è quella di chi lusinga e promette da Trieste partecipazione a liste civiche di Fedriga. Queste dimissioni sono figlie del fatto che le ideologie prevalgono sulle idee. Alle regionali manca ancora un anno, io ero concentrato qui su Tolmezzo, assolutamente leale a quello che era il programma elettorale e alla coalizione che è stata eletta dai cittadini.
Torniamo per un attimo alla cronaca per quest'ultima ora che ci dice che il cittadino di origine bulgara che ha causato l'incidente sull'autostrada A28 provocando la morte di 2 giovani donne ha già riportato 3 condanne definitive, di cui una per guida in stato di ebbrezza. Lo rende noto il procuratore di Pordenone Raffaele Tito, precisando che l'uomo in caso di condanna non potrà in nessun caso beneficiare della sospensione condizionale della pena. Stamattina la procura ha chiesto al GIP la convalida dell'arresto e la misura della custodia cautelare in carcere. Secondo la procura, infatti, le cause dell'incidente, stando alla ricostruzione della polizia stradale, sono state l'eccesso di velocità e il mancato rispetto delle distanze di sicurezza. All'uomo, Dimitre Traikov, di 61 anni, si contestano i reati di omicidio stradale con le aggravanti di essersi dato alla fuga, di aver causato la morte di 2 persone e di aver commesso il fatto in stato di ebbrezza alcolica. All'uomo viene contestato anche il fatto di non aver prestato soccorso ai feriti. Le imprese straniere in Friuli Venezia Giulia reggono alla sfida del Covid. Sono più di 12.000, oltre 1 su 10. A fotografarle è un'indagine della Camera di Commercio di Pordenone Udine. Sentiamo. Poco più di un'impresa su 10 in Friuli Venezia Giulia è straniera, nel dettaglio il 12,7% delle circa 100.000 aziende che operano sul nostro territorio e peraltro hanno retto bene in termini di iscrizione anche nel biennio del Covid. Le iscrizioni di imprese straniere hanno continuato a mantenere un saldo positivo anche nel 2019 e addirittura una crescita nel biennio successivo, più 243 nel 2020 e più 512 nel 2021, numeri emersi da un'analisi del centro studi della Camera di Commercio di Pordenone Udine. La prima in classifica tra i paesi di provenienza resta la Svizzera, seguita da Serbia e Montenegro, Romania, Cina e Albania. In azienda gli imprenditori stranieri ricoprono per il 48% la carica di titolare, per il 39% quella di amministratore, per il 9% quella di socio. I settori prevalenti sono quelli delle costruzioni, del commercio, della ristorazione e dei servizi. Le imprese straniere sono anche più giovani, 13,7%, più artigiane, 43% e più femminili, 25,7%. Le 12.700 imprese straniere censite, 5.400 a Udine, 3.100 a Pordenone, 2008 a Trieste e 1.300 a Gorizia, collocano il Friuli Venezia Giulia al 5° posto nella classifica dell'incidenza dell'imprenditoria straniera. Questa edizione del telegiornale termina qui. Io vi ringrazio per essere stati con noi e vi ricordo tra poco gli approfondimenti in A voi la linea.